Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. Apriamo il nostro notiziario con la cronaca. Come previsto dalla manovra di bilancio 2023, alcuni beneficiari del reddito di cittadinanza hanno ricevuto l'ultimo pagamento questo mese. INPS ha inviato specifiche comunicazioni a queste persone, specificando che il sussidio si esaurirà a partire da agosto. Tra questi, 2.141 si trovano in Veneto. Tuttavia, altre categorie di beneficiari continueranno a percepire il reddito di cittadinanza fino alla fine dell'anno. Tali modifiche emergono dalla conversione in legge del decreto lavoro numero 48 che prevede di sostituire il reddito di cittadinanza con nuove misure di sostegno, tra cui l'assegno di inclusione in vigore dal gennaio 2024 e un sussidio da 350 euro al mese a partire da settembre 2023, volto a supportare la formazione e il lavoro. Ci vorrebbe una norma specifica perché si punisca in modo severo chi provoca violenza. Se lo ha augurato il governo, ci auguriamo che accada. È il commento di Dario De Rossi della segreteria CISL Venezia all'aggressione avvenuta sabato al pronto soccorso di Mestre ai danni di una guardia giurata. Come si legge dalle cronache locali, il direttore dell'ULSS 3 Serenissima, Edgardo Contato, ha parlato di 6 aggressioni al mese, un numero elevato che preoccupa la CISL Venezia. Servono delle leggi più dure, continua De Rossi. A marzo il ministro della Salute, Orazio Schillaci, aveva dichiarato l'arrivo di leggi sui presidi di polizia negli ospedali e procedibilità d'ufficio contro chi commette violenze. E come CISL chiediamo al governo di accelerare l'iter normativo, perché non è più possibile rischiare di essere aggrediti mentre si sta prendendo cura dei pazienti. Cambiamo argomento. Il sindaco della città metropolitana di Venezia, Luigi Brugnaro, e il ministro dell'interno, Matteo Piantedosi, hanno sottoscritto una convenzione per la realizzazione della nuova caserma dei Vigili del Fuoco di Chioggia. Si tratta di un accordo tecnico di collaborazione in cui il Ministero, attraverso la Direzione Centrale delle Risorse Logistiche e Strumentali del Dipartimento Nazionale dei Vigili del Fuoco, Soccorso Pubblico e Difesa Civile, assegna alla città metropolitana come soggetto attuatore il compito di progettare e realizzare entro 5 anni la nuova caserma dei pompieri con uno stanziamento di oltre 4.733.000 euro. Ulteriori dettagli nel nostro sito notizieplus.it. Informare, sensibilizzare e prevenire sugli effetti e i rischi legati all'uso di sostanze e al consumo di alcol. Sono questi gli obiettivi cui tende anche quest'anno il progetto Off Limits, che da oltre 20 anni vede l'amministrazione comunale di Jesolo al fianco dell'ULSS 4 Veneto Orientale a tutela di giovani e giovanissimi. Nel corso dei mesi di maggio e giugno il camper di Off Limits ha effettuato sul territorio del comune di Jesolo 11 uscite, di cui 10 all'esterno di locali in cui si sono svolti eventi di grande richiamo per i ragazzi e una in piazza Mazzini. Il progetto prevede la presenza di un'equipe di educatori e un camper appositamente attrezzato per accedere alle zone dei locali notturni come discoteche, pub, birrerie, oppure in piazza e nei luoghi che ospitano eventi. I particolari nel nostro sito notizieplus.it. E si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.